Questo French è molto facile da fare, ma voglio svelarvi qualche trucchetto per farlo al meglio. Vi serve un timbro per gli stamping, di questi in silicone, però attenzione che potrebbero rovinarsi, quindi vi conviene usarne uno che poi sapete già che non utilizzerete per gli stamping. Per il colore vi consiglio un paint, non utilizzate colori troppo acquosi, ma meglio colori più densi. Adesso andiamo a stendere il colore sul timbro in maniera abbastanza omogenea e senza lasciare grossi spessori di colore. Questa è la parte un po' più difficile, dobbiamo creare il French, ma non va semplicemente schiacciata l'unghia all'interno, perché così non si creerà lo smile line e andrete a sporcare tutta l'unghia sotto. Questa invece è la mia tecnica. L'unghia va inserita dove il colore non c'è, così il colore si applicherà tutto sopra e non andrà a finire sotto l'unghia. Per creare la smile line basterà semplicemente piegare un pochettino il timbro in questo modo, così si creeranno dei baffetti. Diciamo che poi comunque dovremo andare a sistemarli un po' con il pennellino sottile. Ma diciamo che già così sono un po' più pronunciati, però comunque con il pennellino sottile sono andata a perfezionarli e li ho alzati anche un po' perché mi piacciono più profondi. Questa è la mia tecnica, ho finito il French e adesso dovrò soltanto sigillare. Ditemi che cosa ne pensate. Se ti va, puoi seguirmi e lasciare un like.